Nyx è una dea primordiale, figlia del caos. Esiste fin dall'inizio della creazione del mondo greco. Viene rappresentata come la personificazione della notte. Nyx è la regina delle stelle notturne, che possono brillare solo sotto il suo mantello di oscurità. La dea della notte si unì con Erebus, la divinità che personifica le tenebre. Con lui diede vita ad Aether, il luminoso, e a Emera, una delle personificazioni della luce del giorno. Ma, da sola, ebbe una prole ancora più illustre e numerosa. Tra questi ci sono Thanatos, Hypnos, Nemesis, Eris e altri. Grazie a questa potente e numerosa prole, la dea era molto rispettata. Alcuni dei figli di Nyx rappresentano forze caotiche e indomabili che possono mettere in pericolo l'ordine cosmico imposto dagli dei dell'Olimpo. La dea risiedeva nell'estremo oriente, un luogo ancora più lontano delle terre in cui il titano Atlante sostiene la volta celeste sulla sua schiena. Persino il potente Zeus temeva la dea. Durante la guerra di Troia, suo figlio Hypnos, per volere di Era, fece cadere il dio in un sonno profondo. In questo modo gli dei poterono assistere i greci contro la volontà di Zeus. Quando si svegliò, Zeus era furioso e voleva vendicarsi di Ipno. Ma il dio si nascose sotto il mantello nero della madre. Zeus non osò sfidarla per punire il figlio. Nyx vaga per i cieli con il suo mantello nero. Concede un momento di pace e di riposo agli esseri che vivono sulla terra, ma approfittando dell'oscurità emergono diversi pericoli. La potente dea del cielo notturno è venerata da streghe e stregoni. La sua protezione permette loro di eseguire la maggior parte dei rituali. Per questo motivo, a volte, viene associata a Ecate, dea della magia. Sotto l'influenza della dea della notte, di suo figlio Hypnos, il dio del sonno, e di suo nipote Morpheus, dio dei sogni, gli esseri umani possono viaggiare in sicurezza attraverso i regni sconosciuti che esistono dentro di loro durante il sonno.